Puntuali alle 9:30 andiamo alla seconda carta d'identità di questa puntata che si avvicina sempre più alla diretta, oltre la nostra, di Sant'Efisio, alla quale lasceremo poi la linea, ma andiamo a vedere il secondo ospite che è venuto a trovarci in questo primo maggio e che ringraziamo ancora di più, perché qui la strada è stata lunga. Vediamo. Nome: Luca cognome: Tilocca. data di nascita: 1-2-1978. professione: cantautore. segni particolari: molto energico, anche perché di energia ha dovuto incamerarne stamattina per partire da Puti Figari o comunque vicino Ittari, Sassari, quindi Logudoro, quella zona meravigliosa della Sardegna, che però comporta un po' di chilometri per arrivare a Cagliari. 200 circa, una roba. Sveglia stamattina alle 6. Mi sono alzato con un blocchetto. Io credo stamattina di essere stato l'unico scemo che era in giro col cane alle 6 meno un quarto. L'unico scemo? Sì. Allora siamo in due. No, tu non eri col cane, eri no, ma ero in con la macchina per venire fino a Stavo guidando. Allora, Luca, devo dire, forse davvero si può dire uno dei giovani talenti che entra prepotentemente nella scena attraverso un progetto del quale poi parleremo, che però di nascita sei genovese. Mia madre è di Milano, mio padre è sardo, di Puti Figari, paese vicino ad Alghero, Ittiri. Io ricordo, non c'era anche una che ha fatto il Grande Fratello che si chiamava... Sì, Maria Antonietta Tilocca. Esatto. Sì, di Alghero. Di origini sono sempre della mia di zona. Taricone, se non ricordo, il primo Grande Fratello. Quindi hai questo innesto però sei nato a Genova. Sì, sono nato a Genova perché mio padre faceva il carabiniere, quindi in traghetto dovevano partire da Genova. Mia madre mi ha partorito a Genova, poi ogni anno venivo in Sardegna. Hai vissuto a Genova, figliolo? Belin, 14 anni. Mappa allora anche abbastanza. Senti, però le tue radici musicali comunque partono dai cori polifonici. Sì, a 15 anni io ho iniziato a cantare in un coro polifonico che era di Ittiri, esiste tuttora, che è il coro Santa Ruga, con il maestro Salvatore Pava. È nata così, c'era la festa patronale a Puti Figari che adesso quest'anno sarà il 16 maggio, saluto anche il comitato. Salutiamolo anche noi. Buon lavoro al comitato. Buon lavoro. Ciao ragazzi. Sono dei miei amici, Antonio e Gianfranco, che lavoriamo assieme. È nata così, io ho sentito il coro cantare dopo, sai come fanno tutti i cori sardi, cantano sul palco e poi vanno a bere un caffettino, una cosettina nel bar. Il canto ormai è la parte più piccola, è la parte conviviale, quella bisogna andare al bar. Questo è vero, è il terzo tempo del rugby. Ed è spesso così, li ho sentiti cantare. Non ci devi sindacare. Sì, non ci interessa, faccia parlare Luca, che è molto più interessante. Mi sono accodato, si può dire accodato, sono aggregato e mi si è girato il maestro e ha detto: però che bella voce, ti piacerebbe cantare? Ho detto proviamo. Il tuo timbro è sicuramente un bel timbro baritonale. Appunto. Baritonale. È iniziato così. Senti, ma giusto un accennino di qualcosa che facevi col coro, poco, anche a cappella, una mezza strofa. Dimmi tu. Non saprei, io non conosco benissimo le musiche dei cori. Non potrei posare amore. Allora sì, dai, Duo di Venturi, Luca Tilocca. Prima di andare a vedere la clip che è legata all'ultimo video del singolo che ha prodotto, tra l'altro insieme a Massimo Satta, un pezzetto di Non potrei posare, dai. Non potrei posare amore coro, pensando a tieso, donzimamentu, e via dicendo. Ma io guarda, per lui è una canzone particolare. Sì, perché io sono arrivato in Sardegna, la prima cosa che ho sentito, come tutti quelli che arrivano in Sardegna, la canzone d'amore più bella che è la poesia di Sini, Salvatore Sini. Salvatore Sini. È apprezzato anche fuori tra dalla Sardegna. Salvatore Sini, parente di mia suocera, quindi davvero? Sì, caspita. Quindi, guarda, c'è dentro qualcosa, capito? I diritti di autore ci sono, capito? Quei miliardi di euro dei diritti d'autore. Mi hai fatto venire un brivido lungo la pelle e lungo la schiena anche. E allora andiamo a vederci proprio la clip legata a Brivido, che è appunto il singolo di Luca Tilocca. Sento un brivido alla schiena mentre la memoria trema
devastata dal tuo sguardo in pena. Rivederti è sempre strano, è un impatto disumano, e se ci penso bene, io non so se la lontananza ci abbia fatto bene oppure no. Se ci sarai domani, se ci saranno le mani, ti chiamerò, voglia di vivere per sempre. Recuperiamo il mondo che c'è passato accanto, io e te, andando fino in fondo, fino in fondo. Ti avvicini e poi mi tocchi, con le lacrime negli occhi, io rivedo il tuo ritorno in scena. La mancanza è già sparita, è un ricordo sconosciuto, e se ci penso bene, ora so che la vicinanza ci mantiene insieme ancora un po'. Se ci sarai domani, se ci saranno le mani, ti chiamerò, voglia di vivere per sempre. Recuperiamo il mondo che c'è passato accanto, io e te, andando fino in fondo. E allora fermati qui, ferma l'anima in viaggio, che di porto in porto non ha più conforto. E allora fermati qui, dimmi che ci sarai, e se ci